Abbiamo esplorato prati verdi di mezzo mondo in cerca di miracolosi quadrifogli. Abbiamo evitato gatti neri e non siamo mai passati sotto una scala. Abbiamo indossato sempre la stessa maglia e alcuni di noi non l'hanno mai lavata. Abbiamo portato in tasca corna, peperoncini, amuleti, piume. Abbiamo toccato legno, ferro, baciato dee vendate e accarezzato signori con la gobba. Adesso solo una cosa farà la tua fortuna. Sei tu. Titan Bet, fai la tua fortuna.